ancora infliggerci in vita. Non vedo l'ora, né nera sciagura, né vergogna, né infamia, che io veda mancare i mali tuoi e miei. E ora questo annuncio alla città tutta, che devono imporre il suo capo. L'hai sentito parlare? O ti sfugge che l'odio del nemico è in marcia contro i nostri cari? Nessuna voce mi giunga, Antigone, né dolorosa né dolce, da quando a noi due fratelli sono stati strappati, due in un giorno per duplice mano. Da questa notte è in rotta l'esercito argivo, null'altro conosco, né se propizia mi si volge la sorte, né se è ancora malvagio. Sapevo bene, per questo ti ho chiamata fuori dalle stanze, perché tu sola udissi. Che accade? Tradisce Rossendo il pensiero. Dei nostri due fratelli, uno solo, Creonte di tomba onorato, disonorato là. E te, o predico, secondo legge giusta giustizia deposto sotterra, onore tra i morti laggiù. Ma l'altro, il cadavere di Polinice ucciso, ai cittadini proibito seppellire, e neppure piangere concesso, perché sia abbandonato senza lacrima né tutto. Dolce tesoro per il cielo, che già lo fissano pregustando il banchetto. Tutto questo dico, ha decretato il buon Creonte, per me e per te. Sì, anche per me, dico. Vieni ora lui stesso ad annunciare a chi lo ignora, che il decreto non è cosa da nulla, ma che sarà messo a morte, lapidato di fronte alla città, chi non gli obbedisce. Questi i fatti. E tu potrai presto mostrare se sei di buon sangue, oppure nata via da nobile stirpe. Ma se questi sono i fatti, che cosa sventurata io potrei volgere al meglio, legare o sciogliere? Vuoi